Finalmente una presa di posizione forte, decisa, netta. I cittadini di Via Zeccagnuolo e tutti quelli che per anni hanno subito disagi per via dell'inquinamento del canale di Fosso Imperatore hanno ricevuto una risposta certa. La loro protesta ieri non è stata vana. Il consorzio di bonifica chiuderà gli scarichi inquinanti, quelli che già da tempo erano finiti nell'occhio del ciclone, con tanto di denuncia alla Procura della Repubblica e accorati appelli anche al Comune di Nocera Inferiore. Niente però si era mosso. Il consorzio, attraverso il commissario D'Angelo, ha reso noto invece che interverrà quanto prima, adottando tutti i provvedimenti tecnici ed amministrativi, per revocare innanzitutto i nulla osta idraulici concessi in passato e poi chiudendo gli scarichi che producono l'effetto colore delle acque del canale con annessa puzza che si leva quotidianamente, rendendo invivibile l'area per i residenti. Nel canale, qualche mese fa, erano stati accertati, attraverso delle indagini, valori nettamente superiori a quanto consentito dalle normative di Escherichia coli. Inoltre, erano state riscontrate violazioni delle prescrizioni idrauliche ed ambientali che lo stesso consorzio aveva imposto al momento del rilascio del nulla osta di autorizzazione allo scarico nel canale. Negli anni le nostre telecamere hanno appurato che il colore del corso d'acqua di Fosso Imperatore cambiava in base agli sversamenti. Rossa, blu, grigia, questi colori dell'acqua del canale a seconda dei periodi, il tutto condito da fanghi neri. Tra l'altro è emerso che a valle degli scarichi industriali c'è proprio la presenza degli stessi fanghi da cui si levano le puzze nauseabonde, mentre a monte gli scarichi sono assenti e quindi la provenienza non poteva essere dubbia. Ora i cittadini sperano che il consorzio di bonifica proceda al più presto. Forse non potranno più tuffarsi nelle acque del canale, come succedeva 30 anni fa, ma almeno hanno la certezza che la puzza scomparirà e che si potrà garantire una migliore vivibilità alle future generazioni.